Ciao a tutti, sono Sabatina Napolitano. Oggi è la festa del papà, quindi già ho salutato il papà di Origami. Ciao papà di Origami, auguri. E, già ho parlato spesse volte della vera maternità e della finta maternità. Ragazzi, è inutile che ne parliamo. Una maternità ai 20 anni, pure 25 anni, 26, è un conto. Una maternità vera a 32-33 ne è un altro. Io non sono come ero a 20 anni. A 20 anni per andare all'università io saltavo dal letto, cioè il mio fisico saltava. Prendevo una metropolitana, poi ne prendevo un'altra, voi sapete, perché ieri leggevo che gli scrittori hanno fatto tanti lavori prima di avere successo, anch'io ho fatto lavori di ogni genere, ho fatto la promoter, ho fatto animazione, ho fatto lavori di ogni genere e vi posso dire che il fisico era diverso da come lo è adesso. Io non sono quel genere di donna che dice vabbè, un figlio si può fare fino a 36-37 anni, non è così, perché sei un egoista. Io mi sono abbracciata alla croce, ragazzi, non è che posso dire a un compagno, qualora l'avessi, guarda, voglio un figlio per forza, anche se lo vorrei, guarda, voglio un figlio. No, vabbè, ma purtroppo la situazione è questa, io ho 32 anni, 32, quindi mi do altri 2 o 3 anni per avere un bambino, poi sarebbe veramente egoistico perché il fisico non ce la fa con la maternità, ragazze. Il fisico non ce la fa. Io mi rendo conto, io col cane, cioè il cane se corre più del dovuto già mi scoccio di andarlo appresso. Eppure io, lo sapete che ci tengo al cane, il cane è la mia vita, ma è così. Comunque volevo parlare un attimo di Origami senza farlo vedere. E questo non posso farlo vedere. Oh, diciamo che Origami è un po' briciola perché è un romanzo che ho sofferto molto ed è la mia vita. È un romanzo divertentissimo, non posso dire altro, ha tanti personaggi, non è un romanzo sul dolore, non posso dire niente, però volevo dire più o meno com'è andata con Origami perché oggi è la festa del papà, lo faccio come un dono al papà di Origami. Vabbè che lui è in compartecipazione psichica, quindi mi sente. In ogni caso sono tanti anni che volevo generare un romanzo. Per quanto riguarda il plot, come ho fatto? Allora, il titolo è venuto successivamente, quindi io mi sono fatta questa prima trama, ma non mi andava, non mi piaceva, la vedevo nella poesia. Quindi ho deciso di fare una specie di Word con tutti gli schemini logici, ragazzi, frecce su frecce di ogni capitolo. Perché? Perché è complesso rendere un romanzo efficace e intascabile. È complesso. Io poi ho la vena, quindi io se mi metto a scrivere sono capace di scrivere veramente un romanzo di 500-600 pagine, ma non è il caso perché un'opera prima e va venduta secondo me dai 7 ai 12 euro, perché altrimenti è inutile se non vendi un romanzo. Un romanzo dovrebbe vendere, deve vendere. In ogni caso, io ho fatto questo plot, quindi perché ho avuto bisogno di queste 32 pagine di A4? A parte che poi è stato un processo inconscio, perché dal momento che ho deciso la trama, è spuntato nelle mie ricerche, è spuntata questa rivista torinese, è stato un miracolo per me. Perché io non ero a conoscenza, non ero a conoscenza e per lo stesso procedimento che mi vengono le ispirazioni, dopo che avevo progettato i primi capitoli, io avevo già progettato tutto. Però ero più o meno al quarto capitolo, non posso dire oltre, ero più o meno al quarto capitolo, se non che dico, mamma mia, non lo so a chi l'ho detto, può darsi che l'abbia detto a qualcuno dei miei amici, prima di andare avanti c'è qualcosa che io devo fare. Quel fatto tipo, lo so, ma non so perché lo so. C'è qualcosa che devo fare. C'è qualcosa che devo fare. Vado a cercare perché io poi sono ansiosa, molto ansiosa quando ho delle progettualità, molto. Come quando voi avete l'ansia che andate sul palco, io ho l'ansia quando devo fare progetti molto grandi con la parola, con le parole, perché i romanzi li scrivono con la scrittura. E praticamente iniziavo, ho detto no, ma dai, io devo cercare origami rivista. Cerco Origami rivista, mi si apre il mondo, mi si apre il paradiso. Quindi sono stata mesi e mesi a studiare profondamente tutti gli articoli, tutti i giornalisti, ma per fortuna, perché mi hanno modificato tutto il romanzo.
Tutto il romanzo mi hanno modificato. Io questo ho detto, io non ho mai chiesto niente alla vita, però nel momento in cui non l'ho chiesto, è una cosa che non ho voluto, non sapevo nulla di questa rivista Origami. Mi è venuta così, come manna dal cielo. Io ho preso tutte le informazioni, ne ho rimodulate, ho studiato veramente come si fa con gli esami. Mi sono studiata tutto, come se avessi passato mesi di biblioteca, ho studiato veramente tutto, che poi mi trovo nella linea letteraria sia con il direttore, cioè mi trovo proprio a livello letterario, anche con le mie produzioni. Comunque l'ho vista come un disegno, ed è un disegno, per forza, perché io non ne sapevo nulla. E non sto fingendo, non sto per nulla fingendo perché non la so fare l'attrice. Però questi capitoli, questi articoli di origami che oramai sono a memoria, tutto a memoria, purtroppo non ho mai avuto cartaceo in mano, il giornale, quindi vorrei una copia di origami se potessi, ma purtroppo non sono a Torino fisicamente. E niente, quindi ho visto questi articoli e me ne sono innamorata, e quindi la stesura è andata così. Ho studiato molto gli intrecci tra i personaggi, cioè i particolari, non posso dire niente, ma i particolari precisi, per questo ho fatto questo plot al di là del Word. Il piccolo particolare preciso della scena che avrebbe richiamato quel piccolissimo particolare preciso dell'altra scena. Questo perché in passato ho studiato anche un po' di sceneggiatura. Non ho fatto l'Accademia di Belle Arti, ma ho studiato sceneggiatura. Quindi ho dovuto inserire teatro, il registro teatrale in alcuni dialoghi, la sceneggiatura e altro all'interno di un plot. Ragazzi, scrivere un romanzo è un lavoro abbastanza difficile, non viene con la scioltevolezza così no, soprattutto se non hai le agenzie. Voi lo sapete le agenzie come funzionano. Anche una Pinco Pallino che non è nessuno può avere successo se si fa una bella foto e piacente e va in mano alla gente. Perché la gente deve guadagnare perlomeno il 20%, il 15%, ma io potrei andare pure da un agente, ma se non facesse lavorare le altre sulle mie spalle, ragazzi, parliamoci chiaro. Cioè, che faccio? Vado da un agente che nel frattempo collabora con 20 persone che sfruttano anche le mie date, le fotografie coi fanali, coi buchi, con fanali, buchi, bustine, mattine per diretina. Ragazzi, io faccio denuncia di una situazione che non mi va bene, ma esistono tanti critici, tanti che comunque imprimono. Non è che un critico giornaliero vale meno di un critico che parla una volta ogni tanto. I critici ci sono e sono anche in gamba. Se a me disturba una situazione di allusioni continue, lo dico, non è un gioco per me. Non ci sta nessuna allusione perché io non mi sono mai accanita contro un personaggio e non lo farei mai perché siamo in diplomazia, assolutamente, ma anche perché ho problemi gravi da pensare. Non mi accanisco contro i personaggi, non voglio che nessuno si accanisca contro di me e per favore pensate alla vostra vita, pensate a vivere e lasciatemi in pace perché io sto bene e sono felice, molto, e soprattutto non vedo l'ora di pubblicare questo romanzo per un motivo semplice, che deve essere messo in commercio, in mercato, dato alle librerie, venduto molto perché altrimenti è totalmente inutile. Io sono convinta che sia un tascabile, che sia un bellissimo romanzo, veramente, perché l'ho scritto io, ma ho letto tanti romanzi, ma non lo so perché mi piace. Hoc placet, piccolo ma adatto a me, bellissimo. E proprio perché per questi disegni che sono avvenuti, che io non sapevo nulla. Allora, per quanto riguarda il titolo, io ho letto anche Il Cigno Nero, sarà da qualche parte in passato. Cioè è stato un libro che mi ha segnato molto, che ha, eccolo qua, che ha questo origami di copertina. Ragazzi, è dal 2013 che volevo chiamare un romanzo origami. Dal 2013. Cioè non ci sta nessuno. Penso che qualcuno che si comunica con me tramite telepatia, ma sono fatti suoi. Arrivati a questo punto, sono problemi suoi, non miei. Io sono felicissima e sono contentissima. Mi sto anche appassionando, come vedete, a noi musicisti. E niente, volevo dire questo. Quindi volevo ringraziare tutti i papà che hanno collaborato anche al progetto di origami e tutte le mamme che stanno dietro perché è un grande progetto. Ciao!